Ok, beh, che dire. Siamo alle solite, mi ero ritrovato in un complesso sciistico, credo, e stavo cercando di capire come uscirne. Non era facile, però la vista c'era. Si tratta di capire da dove riscendere, ma io da lì non scendo. Bello sì, però si era fatta una certa ora e io non sapevo dove dormire. Volevo trovare un posto dove mettere la tenda e forse sulle mappe ne avevo trovato uno carino. La tenda qua sotto. Ora vado a cercare un posticino dove mettere la tenda e dormo qui stasera. Questo è il bello dei posti trovati a caso. Supereranno sempre e comunque le tue aspettative. Era un posto incredibile. Buondì. Ho quasi finito di mettere tutto a posto e poi prendo tutto e riporto tutto alla moto, è qui a 30 metri e si parte. Bello è stato stanotte. Per chi si chiedesse se stanotte ha fatto freddo, questo è ghiaccio. Sapete cosa? Io li capisco quelli che viaggiano da soli, perché alla fine la sensazione di pace che si ha viaggiando da soli, smontando le proprie cose, rimontandole, con la compagnia soltanto di se stessi, è quasi un regalo, è un momento magico. Nonostante il freddo sono ripartito, non sapevo bene dove sarei andato, però intanto volevo riavvicinarmi verso casa, i giorni a disposizione erano in realtà ormai finiti, dovevo tornare verso casa, ci avrei messo circa 2 giorni, quindi dovevo riavvicinarmi verso l'Italia. Così che continuando la mia strada in realtà sono passato dal secondo posto che avevo deciso come spot per la tenda, diciamo. Alla fine poi la sera prima avevo deciso di fermarmi al lago, ma anche questo non era poi così male. Sarebbe stata la seconda location che avevo per la tenda ieri. Non era male.
Ragazzi, possiamo dirci quello che vogliamo, però i francesi hanno una quantità di passi di montagna, ma di montagne in generale bellissima, veramente bellissima, e dobbiamo solo imparare. Però io mi dovevo riavvicinare a casa e mentre andavo verso un posto un po' più conosciuto ho trovato una strada secondaria. Io penso di aver capito il trucco. Uno in Francia non deve andare dove vuole andare, deve prendere le deviazioni, perché qua dietro c'è una cascata, lì c'è un ghiacciaio. Questa è una strada che io non conosco minimamente. Questa strada che ti porta all'altezza dei ghiacciai in cima al mondo, devo tornare a farla. Nulla, è chiuso perché stanno facendo dei lavori, quindi ci si deve fermare al parcheggio. Vabbè, tornerò, però merita sto posto. Merita nettamente. E c'era un altro paio di posti che volevo vedere prima di ritornare verso casa, anche se purtroppo non sarei stato troppo fortunato. Passe tout doucement. Ça va aller? Bonne journée. Vediamo se si arriva almeno a questo. Questo sulla carta, sulla famosa carta, sarebbe un posto molto bello da andare a vedere, però purtroppo, come spesso succede in Italia, a un certo punto c'è un divieto di accesso e si può proseguire solo a piedi, purtroppo. Grande delusione oggi. Mi sono avvicinato un po' all'Italia e tutti i percorsi, sono tutti vietati. E pure qui, lì c'è il cartello, non si può andare. C'è passata già una volta la forestale che mi ha visto. Più ci si avvicina all'Italia, più bloccano. Io avevo visto 3-4 posti qui, tutti bloccati. E vabbè, era tempo di tornare, e tornare significava passare da un posto a me, diciamo, caro. Infatti l'ultima volta che ero venuto qui, al lago del Moncenisio, non mi era andata tanto bene, e questo era 2 anni fa, e mi era successo una cosa un po' spiacevole, andando ovviamente in fuoristrada. Ma cosa mi era successo? Beh, Ecco, bellissimo, tutto fantastico, sotto la diga del Moncenisio, tutto bellissimo, se non che ho preso un pezzo di ferro che stava in mezzo alla strada e non so se si vede un cavolo, però ho forato. Niente, questa è la situazione. era il mio primo vero viaggio in solitaria, ero andato fino in Normandia e poi ero tornato e avevo tranciato la gomma sotto la diga del Moncenisio e era finita così, col carro attrezzi. Vabbè, diciamo non era proprio finita, però insomma. E stavolta, beh, Qui c'è dell'unto che esce, non so bene, però c'è unto. Qui ho dato una pulita io, ma sa che è olio, perché questo è rosa. Devo dire, Ducati Firenze, tanta roba, nel senso che io gli ho inviato un video dicendo: guardate, mi sono accorto di questa cosa, mi potete far sapere. E mi hanno risposto in 10 minuti neanche, dicendomi che un po' di trafilaggio, però intanto io avevo già fissato, perché avevo già fissato di lasciare la moto in Ducati
finito questo viaggio perché ho capito che è meglio avere un occhio di riguardo in più. Mi hanno detto guarda, non ti preoccupare, puoi stare tranquillo, fai il tuo giro. E quindi non mi sono preoccupato e ho trovato un parco giochi, fondamentalmente. Una sorta di cava. C'è tutto quello che uno vuole. Che fai? Moto nuova, Ducati che perde olio e non vai a divertirti in una cava abbandonata? Sì, questa era una cazzata. Vabbè. Ma sono tornato dove ero prima. Niente, questo viaggio lo voglio concludere così, l'ho concluso così e devo dire che tra tutto quello che posso portarmi dietro di questa esperienza è che niente, ma niente di tutto quello che ho fatto dall'inizio era stato programmato, organizzato, era stato tutto lasciato al caso e devo dire che ogni singola cosa mi ha emozionato.